Sì, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Ma no, di qua! Ma non è da questa, è di quell'altra! Ma cazzo quello là, guarda! Non è questa qua la strada! Non è questa la strada, è quella di là! È quella di là, no questa! Gira indietro! Gira indietro che è quella di là! Ma forza, andiamo qua! È quella di là, è! E poi andiamo al lavatoio! Dove cazzo va questo qua? Ormai l'ha imparata la strada della stradale, il va e basta! Allora! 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 Che cucciata che ho picchiato! Oh! Puttana! Fanculo! Che sono due che vanno a partire di prendere! Ho già picchiato una cucciata! Allora! Ahah!